Davide Rondoni, Carlotta Tu sarai una donna, ragionerei come io non ho fatto mai Sarai me, ma porterai la donna La notte avrà un'altra dolcezza per te Non sentirai questa sprezza chiudendo le mani Anche le grandi piogge per te saranno canzoni Sarai una donna, volgerai molto amore, amore forte Come nel mare volge l'onda Il tuo visibile plankton contro la morte fonda Ne avrai gli spasmi e il risalire improvviso dell'erisa Il pensiero sarà alla sera una dolce fronda sopra gli occhi Sarai un miracolo per tanti, anche senza fare niente Una traccia per chi non vede più le stelle Apparirai come tua madre, o bella, una scintilla Sentirò le tue mani piccole per sempre giocarmi sulla faccia Come foglie che il vento muove sulla terra E quando sarà finita la mia guerra E mi sfuggiranno le parole Sarai il privilegio di una canzone alta Che non muore